Presentazione del Calcio Vittorio Veneto. Allora abbiamo detto che insomma gli 8/11 più o meno della rosa è stata riconfermata, ha riconfermato anche il direttore sportivo. Complimenti intanto e buon lavoro, perché adesso è finito il tuo lavoro o quasi? Sì, no, adesso il mio lavoro è finito. Diciamo che sono stato un po' agevolato quest'anno, nel senso che l'idea è stata quella di mantenere l'ossatura dell'anno scorso, di un gruppo che ha fatto bene e che riteniamo abbia le caratteristiche per fare ancora bene, e quindi diciamo che il mio lavoro è stato solamente completare la squadra. Avete puntellato, soprattutto sapevate dove vi mancava, lì davanti, siete andati a puntellare giustamente, avete perduto qualche cosina, però ci sta. Sì, quello sì, l'anno scorso c'era una mancanza che era quella dell'attaccante e chiaramente abbiamo cercato di coprirla, speriamo di aver fatto le scelte giuste e dopodiché chiaramente abbiamo dovuto fare anche delle altre scelte per bilanciare un po' tutto, perché chiaramente avevamo un budget e dovevamo rispettarlo. Di Esposito abbiamo parlato, abbiamo detto, già lo abbiamo premiato insomma, come uno dei migliori tecnici di questa categoria, di questo campionato di eccellenza. Avete confermato subito lo staff tecnico, anche lì qualche tassello, però il lavoro di Esposito ha pagato e continuerà a pagare, immagino. Certo, assolutamente, abbiamo piena fiducia nel mister, anche lì ci sono stati dei cambiamenti perché in realtà dello staff dell'anno scorso è rimasto solo il mister, non per volere nostro, nel senso che gli altri membri erano tutti riconfermati, però hanno fatto delle scelte di vita e che le hanno portate da altre parti, quindi è stato fatto un rinnovamento. Sono molto contento di quello staff che abbiamo creato, perché abbiamo preso delle figure che secondo me sono molto valide, è stato addirittura ampliato perché abbiamo una figura nuova che è il preparatore atletico, che l'anno scorso non c'era, e credo che si creerà sicuramente un'alchimia giusta fra lo staff per ottenere buoni risultati. Campi di gioco permettendo, che campionato sarà? Perché se l'anno scorso avevamo detto all'inizio sarà un campionato duro, quest'anno, visto quello che è successo lo scorso anno, ancora più duro. Questo adesso non lo so, nel senso che è vero che l'anno scorso è stato un campionato un po' strano, nel senso che è molto equilibrato. Penso anche che sia probabilmente difficile che si ripeta un campionato così equilibrato. Magari lo speriamo, nel senso che così tutti siamo un po' invischiati in su e in giù, c'è i rischi, ci sono anche magari la possibilità di fare bene. Penso che forse che ci sia, quest'anno non si vedrà lo stesso livellamento, ma forse ci sarà qualche squadra che si staccherà probabilmente. Buon lavoro! Grazie.